Andiamo via. Non mi piacciono artisti che arrivano così in ritardo. Rimaniamo ancora un minuto, Mr. Lopianco? Solo un minuto. Signore e signori, vi prego di avere un po' di pazienza, ma non capisco per quale motivo Raph Benson non è ancora arrivato. Avrà avuto un contrattempo oppure sarà stato bloccato dal traffico. Nel frattempo se volete consumare... Eccomi! Eccomi, sono qua! Arrivo! Oh, mi scusi signora, scusi. Ma signora, ma cosa fa? Non ci vedo. No, non ci vedo. Dov'è il bancoscenico? È lì, sempre lì. Grazie, grazie. Oh, scusate! E dov'è? Dov'è il pianoforte? Davvero divertente questa trovata della miopia. Ah, è piano. Piano forte. Oh, Raph, ma che cosa stai facendo? Vieni su! Sì, sì, vengo. Perché stasera fai così lo stupido? Avanti, presto. Scusati con il pubblico. Ne hai fatti aspettare fino adesso. Signore e signori... Ma che cosa fai? Da qua sta fatti? Signore e signori... Buonasera, comunque non siate. Scusate per il gentile ritardo e anche per la richiesta e anche per la signorina che è incazzata nera. Ma vai a suonare. Sì, sì. La gentile richiesta, guitar boogie. Cosa fai? Vai al piano. Scusate. Cosa suoni? Quella che mi viene meglio. Devi suonare questo. Allora ci voglio gli occhiali. Scusate, ci voglio gli occhiali. Scusate. Ah, Chicago. Molto piacere. Molto lieve. Che sorpresa. Molto carina. Ma vai a suonare. L'avevo vista in fotografia. È meglio così. Uno, due, tre, quattro. Lights in the moonlight Bells keep on ringing Curs in the street Devi dire Chicago. Chicago. Ma non adesso. Qua, guarda. Ah, sì, qua. Ah, sì, ho visto. È incredibile. Scusate del gentile errore. Chicago. Lights in the moonlight Bells keep on ringing Curs in the street Curs in the street Chicago. Eppure la mano glielo ho cotta. Io l'ammazzo. Capo, non fare pazzie. Davanti a cento persone ti vuoi rovinare. Chicago. Sì, hai ragione. Lights in the moonlight Bells keep on ringing Cars in the street No, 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 no. Scusi. Voice watching girls And whistling around It's like a film Chicago. Even if you live tomorrow Even if you live tomorrow I feel shining Chicago. Chicago. Da. Da. Vai a ballare. No, no. Come no? Vai. Vai, vai. Vai. Da. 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 D'accusi. Da. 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 Let's keep on ringing Even if you live tomorrow I feel shiny È proprio ok Prepara subito il contratto a quella figlia puttana Gli do il nostro miglior locale in Las Vegas Oh, le dune! Le dune, yeah!